Ciao a tutti ragazzi, oggi vediamo come funziona una crociera. Se volete vedere i dettagli della mia crociera troverete il link in descrizione o alla fine di questo video, ma i principi generali sono gli stessi, ossia salire in un porto e andare in un altro con la possibilità di scendere, oppure fare giorni di navigazione a bordo. Chiaramente all'inizio faremo il check-in, successivamente ci verrà data una tessera che ci darà accesso alla nostra camera. In ogni camera avremo il letto, la scrivania, la televisione, il bagno e quant'altro. Noi viaggiamo con Cunard, che è una compagnia inglese. Richiama un po' le navi di una volta, quindi tutte fatte di legno, con uno stile molto classico. All'esterno abbiamo sempre le piscine con le vasche idromassaggio dedicate e come vedete qualcuno non si fa problemi neanche con la pioggia. A bordo poi avremo dei giochi che cambiano a seconda delle compagnie e a seconda delle navi stesse. Sulla nostra c'era il golf dove potevamo mettere in pratica tutti gli allenamenti alla VI. Non so che gioco sia esattamente, credo nemmeno loro peraltro. Qui invece c'è una sottospecie di tiro di bocce a punteggio, però non sono bocce, sono dei pezzi di stoffa, diciamo. Abbiamo una scacchiera gigante, in realtà ci sono solo i tocchi da dama e poi ovviamente il table tennis, c'è anche chi gioca da solo. Troviamo anche i puzzle. Sopra la nostra nave c'era anche una sala dedicata per il gioco di carte. A bordo troveremo anche in certi orari il bingo. C'è anche una zona adibita al casinò. Abbiamo poi la biblioteca su 2 piani, una sala adibita di tanto in tanto alle mostre di quadri e opere, il cinema. Abbiamo anche una zona spa che non è compresa nella prenotazione, ma dovremo fare un'integrazione aggiuntiva. Potrà essere o un abbonamento per tutta la durata del viaggio o anche della singola ora piuttosto che del singolo massaggio piuttosto che del singolo giorno. Molto bella la vista durante la doccia all'interno di questa zona spa. Chiaramente avremo la palestra con tutti gli attrezzi e una sala adibita agli esercizi. Ci sono anche degli istruttori che fanno dei corsi dedicati ad ogni ora del giorno. Quando raggiungiamo una destinazione abbiamo la possibilità di scendere ad esplorare il territorio. Capita a volte di attraccare in mezzo al mare e quindi avremo la possibilità di scendere tramite dei tender che sarebbero delle barche a navette. Ci sono sempre questi, gli Oponopof. Quando si fa un'escursione si può decidere di farla acquistando un pacchetto proposto dalla compagnia che costerà di più a parità di escursione rispetto a prenotarlo privatamente, ma ti darà 2 tipi di garanzie. La prima è che nel caso in cui ci fosse mare mosso piuttosto che non si riuscisse ad andare in quel posto lì, verrai rimborsato. Viceversa, nel caso in cui tu riuscissi a farla ma ci fossero problemi durante, la nave non parte senza di te. Se invece andrai a prenotare una esperienza privatamente, avrai una riduzione chiaramente del costo, ma avrai meno tutela nei casi appena spiegati. Quando poi sarà ora di rientrare, si riprenderà il nostro tender, oppure se saremo scesi comodamente a piedi, potremo risalire altrettanto comodamente in nave. Scenderemo e risaliremo solo grazie alla tessera che ti daranno all'imbarco all'inizio del viaggio, quindi attenzione a non perderla. Venendo al discorso cibo, troveremo a bordo una cucina internazionale. A partire dalla colazione è molto carina la zona dove lo chef ti prepara l'omelette secondo le tue indicazioni. Ad esempio questo qua l'ho fatto fare con peperoni, formaggio, bacon e cipolla. Tutte le cioccolate con...
La filosofia delle bevande dipende da compagnia a compagnia. Su questa avevamo sempre a disposizione acqua, latte e succhi 24 ore su 24. Qui fanno le pizze, qua invece ti fai preparare la pasta e i ravioli come vuoi. Queste sono le pizze che ti puoi personalizzare. E qua invece le tue paste con eventuali paste fresche. Yes. Pasta con besciamella e salmon. Poi ci sono le insalate rigorosamente abbandonate, la verdura cruda, Cucina cinese, sempre verdura cruda, i piatti caldi, l'arrosto con le salse, tutta la varietà di contorni. abbiamo il pane, sì, qui ci sono gli affettati e simili. Qua abbiamo anche il sushi, ma so che è un elemento che si trova raramente all'interno dei buffet. Qui c'è il reparto dolci. Qua ti fai preparare le crepe e come vedete le mie quantità sono sempre modiche. Qua ti puoi fare il gelato. Qua in esterno abbiamo la zona grill invece, dove ti danno patatine, hot dog, würstel. Ho provato l'hot dog dello chef, ma non riesco a capire cosa ci sia all'interno del panino. Abbiamo poi una zona lounge dove si può fare un bel aperitivo con vista. Alla sera, volendo, possiamo o tornare al buffet visto prima, oppure andare in una zona un po' più elegante, un po' più adibita, dove siamo serviti da camerieri e potremo scegliere, leggendo il menù, ciò che preferiremmo. L'unica cosa è che per accedere a questa sala bisogna avere un vestito consono, ad esempio non ci si può entrare in costume di infradito. Ogni sera troveremo il programma del giorno successivo, con quarto d'ora per quarto d'ora tutta la descrizione delle attività che potremo trovare a bordo nave, dal mattino al pomeriggio fino alla sera. A bordo poi avremo delle serate a tema, ad esempio questa è in black and white, quindi tutta la nave sarà addobbata con decori in bianco e nero e saremo invitati a rispettare il dress code della serata. Nelle serate di gara potremo avere anche la possibilità di effettuare delle foto ricordo. A bordo troveremo bar, ristorazione oltre a negozi fisici. C'è anche la sala del teatro che sarà utilizzata o come cinema oppure alla sera si trasformerà in spettacoli dal vivo. Nei casi di mare drammatico, per i pochi superstiti, fanno uno spettacolo comico, che non fa ridere tra l'altro, però l'unica attrazione non è annullata, quindi... Disco silent. E infine, dopo i balli, dopo gli spettacoli, c'è sempre un po' di ristoro finale, dal dolce al salato. Giunti alla fine mi chiedo, consiglierei l'esperienza crociera? Sicuramente sì, intanto perché ti dà la possibilità di fare delle nuove amicizie e riuscire ad andare in luoghi senza dover per forza fare dei viaggi incredibili. L'unica nota negativa è che a seconda di dove si va e a seconda del vento troveremo delle condizioni del mare, come vediamo nel video, molto difficili, dove non è per tutti probabilmente riuscire a sopportare una vacanza del genere. Perciò prendete la decisione migliore basandovi anche su questo aspetto. Spero di esservi stato utile ragazzi, alla prossima!